Bella a tutti ragazzi, io sono Felix001, oggi siamo tornati su Dragon Ball Fighterz contro Nicolò. Cioè, quel video era molto bello. Sì, ho visto che ha fatto un botto di visual. Ovviamente Nicola è tornato con i ciccioni esplosivi. Ma... La squadra ciccioni esplosiva. Ora della merenda. Ho imparato a... La Venezia 13 ha 4 dislike e 0 like. C'è per l'ottura. Per trasformerò così tonde, faccio nulla. Erneto, io lo dico, ma non è il momento. Si, però lui mi deve smuttare. Ti butterò anche il caccio, vabbè ti devo militare. Deve smuttare. Sì, dopo per te. Ecco il ciccione, ecco il ciccione, ecco il ciccione, ecco il ciccione, ecco il ciccione. Ehm, me la devi aspettare, sono troppo concentrato, devo spartare il blu. Ai, il ciccione, no il ciccione è flotta. È flotta il ciccione, è flotta il ciccione. il segreto no no la caramella è diventata una caramella dai la caramella oh questa è sta caramella va io mi risparmio perché non ho energia al posto di sprecarla in tutto quello che ho chiesto un po' cioè trasformarti in caramello e inutare il cittadino che esplodo e basta mi spermo le versioni per risparmare che lavora ci ripianichiamo laura? vai no fai te lo merito no basta è morto è morto il migliori morto il migliori morto però vorrei articolio abbiamoienda adesso vai questo è il per odover esplosione del frate esplosione del frate c'è esplosione del frate qua c'è l'esplosione del frate ok non è arrivata la pizza non lo so c'è in rollo 21 si lei lavora alla pasticceria alla cassa alla gassiera si lei è l'assaggiatrice è anche gassiera però è l'assaggiatrice no non ci credo no ora ti devi assaggiare tieni tieni aspettati ho un bel cattopolo no vabbè no l'assaggiatrice l'assaggiatrice che male l'assaggiatrice ha distrutto tutto l'assaggiatrice non si fa vabbè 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 non te la faccio ricaricare laura dai sicuramente me l'ho girato in centro ti voglio finire con la super vediamo se ti finisco non c'è non ti voglio finirlo non ti voglio finire con la colagna gassiera più considerato hell vabbè comunque è andato ho benissimo non mirino hai chiuso, sono proprio stinta e guarda che ora gioco serio, hai messo la madre a questo ok, gioca serio, gioca serio ora hai vincito, ora hai vincito ora gioca serio, però vuoi schizzi, dopo giochi serio serio chiede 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 non gioca in un gioco serio che aiuta che aiuta un torno medio, un torno per cento chiede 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 no, che schifo ho fatto ho fatto uno schifo me l'hai mutato Ernesto? no, però non sta parlando quindi forse mi ha mutato lui no, un ciccione che esplode di fianco non è tanto bello eh vaffanbro, un ciccione non si esplode in pubblico non ha già usato i pochi per cento di cosi cioè, non si esplode in pubblico, sai, non si fa no, no, ora mi ha ammazzato a geta, no, sono una caramella e me l'ha ammazzato sì, ce l'ho fatta tanto figato ma non è questo ma non è questa? no, è questo ricarichiamoci ricarichiamoci oh programma, non cesare Va bene, io però mi farò, vai Ma non è questa Non è questa Lo so, non so come è questa Vai Ma non ti stai parando Eh sì, per forza E non ti devi parlare, altrimenti non te la fa vedere Ma io non voglio che mi muore, vai Intanto tu parla, intanto fa l'animazione iniziale Ah no, lo so, lo so qual è Non è quella, non è quella Vabbè, però comunque lo so qual è Perché mi ero allenato con Kibbo, quindi lo so Ma non è neanche questa però No, che dico, dico Daniele non ti dico Ok, buon rumore, ho scusato Ma non è il cuore varicchio No, è morire, ma è il ciccione che esplode Fa pure senza di carica dell'aura Quindi mi scudo, sicuro Non è il ciccione che esplode Eh, ne ha scusato che ci sta troppo rumore Tra Nicolò che vuole urlare E il Daniele che esplode E il Daniele che esplode Oh, chi è questo Kyo Ken? E' morto, ma sei morto il cicciolone Ma da questo punto io mi devo abbassare il volume delle cuffie del gioco perché sto morendo Oh, chi è che è un altro Kyo Ken? Che è un Kyo Ken? Che è un Kyo Ken? Che è un Kyo Ken? Nooo Basta esplodere Oh, ti ho fermato l'attacco, incredibile No dai, ti voglio finire con Con la super divo Jetta In teoria mi sa parata Quindi ora mi paro e basta, così prendo Laura E ogni tanto mi basta anche il cazzotto però Ok, posso finirti Oddio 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 Allora aspetta fammi abbassare il volume del volo, metto una tutta nuova Chiuso è un contro chiuso C'è stesso calcio va Ti do un calcio 4% diventato egoista in bocca, aspetta No, no, ti devo dare un calcio 4% diventato egoista in bocca, fermo un po' Il calcio 4% diventato egoista in bocca, fermo un po' Noi, no, ti devo dare un calcio 4% diventato egoista in bocca Gokuu, Gokuu Gokuu grande contro Gokuu piccolo In verità è vero che Gokuu la stessa in verità In verità non è che è piccolo, è Gokuu Gt, comunque Vabbè, è Gokuu Gt No, è quasi morto, muori No, è cambiato Oh, c'è tutto calcio No, il coltello in teoria non ho mai preso Ok Eh, bubba Gokuu, Gokuu, Gokuu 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 Dai, voglio fare, voglio avere lustro e stinto, vediamo un po' Gokuu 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 No, io ho la precedenza, ho la precedenza Perché io so, perché no, no Perché io sono, io sono, io sono Perché io non sono una fusione, quindi sono La precedenza Mi sono parata, mi so parata, mi so parata No, non fare la come a me, ah, non parla, non parla Io non basso Che sto vuoi? No, no, mi chienate Che sto vuoi, cosa? Che sto vuoi? Ma è vero che mi basso, va bene No, va, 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 va No, non ci credo È un po' toccato No, ma va, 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 va È un nano, è un nano, cioè, è un nano Muori, nano No, nano, no Mi ha presso per il cibo Mi ha avanzato l'ultima No, geta, non serve a nulla Dai, ma quanto è illegale va, va, va È illegale Vabbè, addio, sei morto No, mi sei teletransportato, non ci credo Non ti voglio credere Mi sei teletransportato Vai da lui Ma fai quanto fa schifo, cos'è, fa schifo Ti puoi uccidere sto bambino Non ti puoi uccidere un bambino Cioè, dai, non ti puoi uccidere un bambino Ma chi sai che ti puoi uccidere un bambino Cioè, il vulcano esplode, oh Non mi posso far uccidere da un bambino È improponibile No, stavo superato, mi ha ucciso Stavo superato Stavo superato Stavo superato Stavo superato Stavo superato Guarda, hai avuto fortuna Perché GokuGT è uno spammone del scanchio Ma scorda lui, schifo Vince Nicolò, però Proprio la potrei fare Eh, stiamo all'ultimo Cioè, ne ho vinte due io L'ultimo l'ha vinto lui di fortuna E adesso stiamo all'ultimo round Sì, sì, l'hai vinto tu di fortuna Perché GokuGT ha spammato Cioè, ti ho lasciato Ti ho lasciato l'ultimo coso A uno di vita Ma poi non ho saputo Con grande Con grande Sì, ma poi Bills ti va sotto i piedi Cioè, non vale Che Bills ti va sotto i piedi Eh Ma non va bene È il legato Capito? Che ti scivola sotto i piedi È quello che mio corpo È come Francesco Quando faccio il mercato Però non trova la pista Della spesa Allora che Te la spesa nei pantaloni Ah, che noio Bills, basta un brodo No, non ci prego Bills, basta un brodo Ma dai, ma basta Dai, ma basta Dai, io sto C'è il cazzo di Falantoover Mi è triuca Sì, ho cambiato Basta L'angolino no Dai, l'angolino no Nicolò, super schifo Oh, muore No, per te le mani Tu sto mai prendendo Cioè, no, ho aperto le mani E tu gli sei entrato dentro Oh, l'ho eliminato Tu non hai capito cosa succede Sì, sì, mi hai capito Tu sei capito Tu sei capito che Gli ha aperto le mani Non mi fa No, tu non mi fai Tu non mi fai Batti le dita Schiaccare le mani E tutto quanto Però, tutto al contrario Aio E vabbè Ma io chi sono? Aspetta Sono Goku No, no, no Vabbè, ho detto Sono Goku Cioè, se ne sono due Goku Diciamo che non è molto preciso E vabbè Goku Strat Portillo Devoukan Mondale Fui Ora fanno anche io Fa Goku Strat Pinto Scusita Non ti muovo, addio Non stare molto, sei sicuro che non stare molto Sei sicuro Sei sicuro No, Daniela, non ce la fa Sto su un brodo, va Ma perché non mi fai fare A? No, dai, non ci credo Aspetta, ma io dove sono? Non capisco chi sono Sì, vabbè, questo l'avevo capito Anche perché io sto cercando di pararmi Ma non funziona E niente, addio Allora, c'ho Gogeta contro Coltristinto e Bills L'unica cosa difficile è Coltristinto Ma non ce la gli faccio così Che so buio Che so buio Lo so che non muore, però intanto Dove ho ammazzartelo, dove ho ammazzartelo Prima che posso cambiarlo Flambroto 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 Oddio, in teoria sono in passaggio di vita Però Nicolò può fare bene Sto canale No, non mi puoi ammazzare il segnole Flambroto Sto, addio No, l'ho vestito Ho battuto Nicolò con la sua vera formazione Ultimo round Ultimo round È la prima volta che batto Nicolò con la sua vera formazione La prima volta che batto Nicolò con la sua vera formazione La prima volta che batto Nicolò con la sua vera formazione Ultimo round Ultimo round Ultimo round Oh, però basta Se non è duro Il duro Dopo il video mi dura 26 minuti Cioè, vabbè, non va bene Scogazzonato Scogazzonato Bravo Non è vero È bellissimo Dai, ma sto laggando tantissimo Ho laggato per un momento Non è vero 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 Ma che dai calcinaria Ma basta dei calcini Nooo È la prima volta che Nicolò si riesce da questa volta Oh, che è la più gorda che ho trovato più in mente Lo fai Narchilli Sì, lo fai Narchilli Nooo Volevo farci anche l'anerogetica Oh, l'anerogetica Oh, l'anerogetica Ti spacco le orse Io sto bui Sì che mi sa bui Ti spacco il bui Burtuti L'anerogetica Brutto Brutto ubriaco Daniele ubriaco Daniele è un kiwi Daniele è un kiwi Daniele è un kiwi Lo fanno tutti Baffate No, io non ti sto spammando La chiedza anche tu Che a DragonBugfighter Stai la mano da spammare Non esiste Ma no, allora stai qua Chissà chi io ti abbia spammato Io sto a voi Nooo Non ci faremo Non ci voglio prendere Non ci voglio prendere No, è illegale quello che ha fatto Nicola Ha sfruttato un bug Nicola ha sfruttato un bug Dai Nicola fa schifo Nicola fa schifo Nicola fa schifo Non è proprio come lo faccio Perché ha fatto Nicola Nicola fa schifo Dai basta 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 No, vuoi scambando sotto i piedi No, fa te Fa un brunè Oh, per fortuna Ci si scambiata Fa un brunè Ci sono un brunignolo Ok Arrivo Arrivo F einfach Arrivo Tira un po' di cazzotti Aspetta Ok per volta Ti dà del calcio alle palle Non allutare Perché non farò io non ho mai venuto un po' vero aspetta ti voglio finire con se ci riesco ti vorrei finire con combustere finto oh volevi addio addio Nicolò no non ci credo allora cerco di finirti con il caio piano si addio Nicolò ti ho finito per il caio piano addio Nicolò vabbè io credo che il video possa anche finire qui con questa camera a teppe deve dire una verità stavo in giocando il 5% della mia si come no vabbè ciao a tutti